Sera ragazzi, io sono Dav, oggi ragazzi siamo qui con un video inaspettato su Fortnite, avete capito bene? E come potete vedere, penso anche potete leggere dal titolo, siamo in compagnia del signor Vyacex Mi scusi, signor Vyacex Scusi, scusi Benissimo, bene ragazzi noi ci vediamo in partita, bella Sembrava impossibile ma non c'è un cazzo di nessuno, perfetto, perfetto Io andrei anche al Burger King, infatti, vado al Burger King che Io non ho già cenato a posto così, grazie Io ho fame quindi vado ad ordinarmi un bel Big Mac al Burger King Se lo tirano in faccia Hello, sono un youtuber No, non mi fanno lo sconto, maledetti Però ho stato un cecchino, ecco, perfetto, in omaggio con il panino Con il pacchetto YouTube Esatto Quindi mi ricordo ragazzi, se siete degli youtuber, anche piccolini e andate al McDonald's Anzi Burger King, scusate, riceverete un cecchino viola gratuito E un Big Mac E un Big Mac, ma quello Ok ragazzi, nel frattempo che viace se spacca gli alberi, vi voglio dire che in descrizione troverete il link per il suo canale E anche lui in questo momento sta registrando, infatti potrete vedere la sua prospettiva E mi raccomando ragazzi, dateci un botto di like e iscrivetevi Oh, ma la safe è sempre lontana da noi, incredibile La vede una base incredibile Sta scappando Sta scappando Ah, ok, ma Viagex? Sì, stai dietro l'albero, io cerco di sopravvivere È da solo, mi sa Ah no, c'è anche un compare Sì, siamo Troppo a fuoco Destra, viagex, è a diestra È a diestra Porco Spacco i muri, perché sono DAV Io ammazzo i nemici con lo spav Citazioni Fallout Era cantata così? No, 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 no È solo che faceva prima con DAV Vabbè Bellissimo Stai costruendo la 292 292 Ma dove? Quelle scale? Sì Oh, io l'ho visti Stanno lasciando verso di noi Vai, sì Saliamo sulla montagna così abbiamo Potere incredibile Non so costruire Vabbè Cazzo serve C'era la scale Porca me Porco 2 Ho schivato il proiettile Accovacciandomi E l'ho quasi colpito Se vuoi entrare Fai una porticina C'hai delle granate e lancia Sì Aspetto che si costruisca il muro Se non mi vedo E te lancia, lancia Buttati su tutta la base Ok Si danno, si danno Ah, sono due team nemici? Eh? Ci sono due team o uno solo? Ah no, ne vedo solo uno Hanno deciso di attaccarmi L'ho ucciso il compagno di squadra Momento di granate Lo rascio Allora te lanci, te lanci Tanto non può In caso spara di quando finisci le granate Di distruggere la base Allora finisci Dai, ancora scusi c'ha Bravo, Viacex Io non lo prendevo mezza volta Porca io Comunque andiamo a muoverci Che la safe è lontana Quindi lutta Il più velocemente Qua c'è una passione grande Ma non due, non due Non due nell'inventario Però me le prendo Me le prendo, ho spazio Ok Ce ne sono più di uno in realtà Tanto io ho spazio per due Ok, io ne ho due nell'inventario Ok, corriamo, corriamo Hai munizioni del cichino? Sì, 70 Ti do anche quelle piccine di pozioni Eh, non c'è spazio Ne ho quattro Eh, ma giusto per berle? Perché sei senza pozioni Ah, vero, vero, vero Grazie Entriamo in safe e camperiamoci Comunque abbiamo fatto, dai Un team abbiamo fatto Non ci allontaniamo Che Uno di due viene attaccato E' finito Sì, ma la prigione Poi quanta gente ci sarà? Infatti non ci andiamo Cioè, quanta Siamo rimasti No, noi ci siamo A base infernale Non ci andiamo Non ci andiamo Faccio una cosa Ecco, mi ha sparato Se vieni Aspetta, mi metto un attimo una pozione Adesso ne ho quattro Ah, vabbè, allora bevi le tu Sì, sì Comunque c'ho uno spazio nell'inventare Se ti serve Mi hanno sparato Da Da Con la montagna gigante Cioè, da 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 Ok Tentitici se lasciamo un pochino Magari ci andiamo sulla Sulla A sapere dove sono Vabbè Ah, là davanti Con là, da Quella base è nuova Arrivo, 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 arrivo con te Oh, si chiude qua da noi Facciamo una base qua in cima Scusa Oh, affianco a noi Affianco a noi, via Dove? Qua dove sono io Ah, ho capito Ah, ho capito Sta facendo la base di Cristo Non ho più materiale Merda Vieni qua da me No, un pochino ce l'ho Posso costruire giusto Tre mura Quindi posso ancora sopravvivere Inizio a fare un ferro Sei tu a sparare? Eh no, mi lancia una granata a me Qua la base è là davanti Mi sta lanciando la granata Ti ho costruito un muro lì a cazzo Per sbaglio Grazie, ma mi hai fatto bene Guarda, mi copri Tento da destra Tento a non uscire la testa C'è un cettino Esci là Guarda come mi lanciano le granate Sì, infine Oh Poi non mi prenderò neanche La tristezza di queste granate è infinita Non so se prima o poi mi entra in V No Ho fatto un buco via Aspetta che Gli ho messo delle trappole Perché così se mi rush Non Tipo se fanno Costruiscono scale Per arrivare qua in Cio Sei entrato da me Sì Sì, però anche non so rimettere a posto la scala Faccio io, faccio Ah, i due sono in due torri diverse Aspetta Una a destra e una a sinistra Quindi si muove la testa E finito Cioè esci la testa Siamo circondati via Siamo circondati Eh, siamo due e due Ma cazzo spararsi fra di loro Anziché sparare a noi questi Eh, ma che noi siamo in mezzo Due sono a destra Loro sono nelle estremità E noi siamo in mezzo Quindi ci siamo messi nel posto Perché pensavo tipo Quante munizioni media hai? Ah, tieni che ti do quelle del cecchino No, 36 36 medie Sì Davvero? Sì Cazzo, ma tieni? Ma ti giuro, pensavo di averne 300 Non 30 Oh, si stanno sparando tra di loro Incredibile Ah, perché gli altri là sono fuori safe Ecco perché andiamo sparando Buttiamo giù la base di quelli là La torre Eh, ma perché gli altri hanno i cecchini Quelli a fianco Se noi Stanno sparando qua Hai materiale per costruire poi te? Eh, tanto legno 370 Ok, buono, buono Io ho zero proprio Colpito in testa Ucciso Bravo Trammortito Coprimi, neanche lo mazzo Aspetta che tengo le 200 munizioni Perché ci sono comunque gli altri Ma puoi riparare queste scale Ah no, niente C'è una C'è una C'è una C'è una 3 di legno Ok, l'ho preso in testa Ed è morto Dai, manca solo il compone Se spariamo Che quelli di là Non so dove siano Siamo fuori Ah, guarda là Guarda là Ho visto, ho visto Ah, sai Quel tizio là davanti da solo Perché noi gli spariamo Cazzo Guarda mia Gli spariamo insieme Con il mitra lo buttiamo giù Hai uno scudo, per favore Certo Tieni Grazie Possiamo spararli in due Se con due fuochi Muore per forza Sì, sì, sì Aspetta che arriva Nel momento abbiamo 20 secondi Pronto? Vai Colpito Bravo Ma è rocco di disco Ah, io devo scudo il mini scudino Sì Dopo me l'inchiappetto Allora Attento a rushare Che a destra c'è il violenta Poi mi dai i mini scudini Te li lascio ora Grazie Quanti ne hai? Vabbè Porca io Dai, sono rimasto in 5 L'ho hitato due volte Attento eh Oh merda Ti ha sparato lui o qualcun altro? No, quelli l'ha nascosti Beh, qui dentro Almeno siamo dentro Sì, sì Noi siamo più safe di loro Ah, il tizio si è fatto una base qua a fianco Ragazzi, la safe è piccolissima Non mi morire Non mi morire Ma anche nole Ma sono sopra o sotto? Sopra Ah, con la base di legno? Sì Colpito Ma quello là Colpito, colpito L'ho preso in testa Aspetta, l'altro è morto No, no Ah, sì, è morto Siamo due contro due Ma mi sa che siamo uno, uno e uno Perché ce n'è uno a sinistra E uno là davanti Dici Quello che sta costruendo L'ho ferito Sì, siamo due, uno, uno Non lasciamo Beh, batti la base, guarda Quello lì è senza vita No, sono due là dentro Merda Merda Rimani sotto, rimani sotto Tranquillo Vai giù, vai giù Si è lanciato Sta lasciando Tre, due Figa Dava Fai miracoli Ti prego Io sono dentro La safe Sono qua Non mi ha visto È sceso? Eh, sta È sotto le tue scale Eh, ok L'altra è lì Insieme GG ragazzi Dai Cazzo è vero abbiamo inter Non ci credo Uh, è stato pericoloso Ma ce la siamo giocati bene Meno male Bella Safe è abbastanza vicino Io lancio il granato Buono, buono Adesso ci vado a cercare Un bel fucile a punk Oh, ma lì c'è un tizio Ah, c'è un player Facciamo un stat Facciamo un stat Oh, sta ammazzando qualcuno Vieni, vieni, vieni Questa è Per prendere l'altro lato Aspetta un po' Ti faccio paura Vai C'è un altro C'è un altro Con lo scar Porca merda No Perché avesse il cecchino E volevo masshottarlo C'è un altro Player sul tetto Uno dietro di te Come uno dietro di te Dietro di te Anche dietro di te Oh, cazzo Anche dietro di me Ok, ho ucciso questo Pirlo Io non ho armi di merda Al piano di sopra Mi sa che c'è qualcuno Ma c'è un pompone Adesso me lo vengo a prendere Colpo singolo Guarda la raffica Ce l'hai il pompone, no? No Hai messo tu la trappola Uno è al piano di sopra Ho visto l'ombra da sotto Dov'è? Ma sopra c'è ancora qualcuno Ma te sei sotto? Figlio, ma dai Ma è mortale Oddio, un altro Merda Ce n'è un altro? Quello là Gli ho tolto un casino di vita Noti Siamo Iscriviti al fan Sì Ho Dov'è Ha Ti Ho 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 iscriviti al nostro canale